Il serpente piccolo, giovanetto, si è arrivato al padre e dice «Papà, ma noi siamo serpendi velenosi?» Dice «No, papà, gli abbiamo mali!» «Ma la musica è la lingua!» Il cavallo che ha il cinema dice «Buonasera!» «Un cavallo che entra al cinema!» Dice «Buonasera, ora un biglietto pazzo buono!» «Gli chiedo dei biglietti!» «Certo!» «Un cavallo caparra!» «Non si provo acqua pasta, quando ha cominciato il film non stai con il mondo!» C'era questo carabiniere col collega Che si presentano in caserma con una scimmia Giustamente questa scimmia andiamo in mano Maresciallo dice «Che state facendo?» «Comanda, maresciallo!» «Abbiamo trovato questa scimmia mentre eravamo in bell'ustrazione!» «C'è la buttata sto carabino!» «Vada a buttare lo zoo!» «C'è va bene, comanda, maresciallo!» «Dopo due ore chi ritorna incontro?» «Maresciallo dice «Ah, puntato, venga qua!» «C'è la scimmia, come finiva?» «C'è, maresciallo, comandi!» «La buttiamo lo zoo!» «S'ha diventato!» «Qu'è che va a fare?» «Ma no!» Ora, in Antartida e Polo Sud, lo sappiamo, ci sono i pinguini, no? C'era questo pinguino, il pinguino Saretta «Se ne va dal suo papà» «Papà!» «C'è, papà?» «Papà, ma noi altri siamo pinguini originali!» «Ma che domanda io, papà?» «C'è certo che siamo pinguini originali?» «Scusa, non mi sta verendo, non mi sta verendo» «Papà, maresciallo, noi altri siamo pinguini originali!» «Ma hai certo, papà?» «Scusami, siamo pinguini originali!» «Siamo nati qua, al Polo Sud, nell'Antartida!» «C'è, papà, ma è vero!» «Noi altri siamo pinguini originali, sì o no?» «C'è, sì, siamo pinguini da generazione!» «Oi mi hanno, oi mi hanno, oi mi hanno, oi mi parli!» «Io, tu sei pinguino!» «Ma perché mi fai questa domanda?» «C'è, papà, perché...» «Ca perché stai muorendo, ti ho freddo!»